Ciao ragazzi, prima di lasciarvi al video vorrei che ascoltaste un attimo quello che ho da dirvi. Nonostante i primi 2 episodi di Mass Effect siano andati benissimo, veramente grazie a tutti, però purtroppo questo potrebbe essere l'ultimo episodio di questa serie, perché negli ultimi giorni ho capito che portare avanti una serie insieme a un tour è impossibile, è una cosa che non riesco a gestire, troppo stancante e troppo stressante per me. Ci ho pensato un po' perché comunque i video stanno andando bene, ragazzi, sarebbe stupido fermarsi. Ragazzi, è veramente ingestibile, soprattutto perché una serie come questa richiede tanto tempo e io questo tempo non ce l'ho, e soprattutto non mi permette poi di portarla come vorrei, cioè alla stessa qualità, con nello stesso modo che porto tutte le altre serie. Cioè, soprattutto ragazzi, perché questo è uno dei miei giochi preferiti, cioè lo vorrei portare in un certo modo. Avete visto le prime puntate, l'ho registrato alle 2, alle 4 di notte, e anche la puntata di oggi l'ho giocata su PC, e per poterlo fare in treno ho dovuto rigiocarmi tutto quello che avete visto, e capite ragazzi che è una cosa veramente impossibile. Tra l'altro nella puntata successiva a questa sarebbe finita la prova della EA Access, quindi comunque ci saremmo dovuti fermare per poi ripartire quando uscirà il gioco. Però ragazzi, preferisco interrompere la serie quando siamo all'inizio piuttosto magari di portarla avanti ancora 4, 5, 6 episodi per poi capire che veramente sto finito, perché so quali saranno le prossime tappe del tour e so che sarò impegnato e sarò sempre via. Siccome per me ragazzi il tour, noi da voi, è una cosa bella, di poterci incontrare, di poterci vedere finalmente al di fuori delle fiere, me la voglio vivere bene, non devo stare là con l'ansia, oddio l'ho caricato il video, mi devo sbrigare a fare 3 video, 4 video. Mi voglio godere il tour, mi voglio godere anche il gioco, quindi insomma ragazzi preferisco stoppare la serie così come la conoscete. Inoltre aggiungiamo che non è proprio il top avere il gioco non doppiato in italiano, non tanto per me, ma capisco per chi lo guarda da cellulare con quei sottotitoli così piccoli messi in alto. Cioè i sottotitoli messi in alto sono proprio la rovina del mondo. Poi immagino per chi lo guarda da tablet è veramente una cosa impossibile. Ho letto che tanti di voi non seguiranno la serie per sto motivo. Però ragazzi io vorrei continuare a giocarci perché appunto è un gioco che amo. Quindi non escludo che magari continuerà in live, che potrebbe essere su YouTube ma anche su Twitch. Spero voi potrete mettere nei miei panni. Sto lasciando una cosa che mi avrebbe fatto sicuramente tante visualizzazioni, che cioè sto a fare una cosa che non va a favore di MikeShowSha lo youtuber, ma quanto più come persona, perché raga, cioè non lo posso gestire veramente, non posso registrare le puntate in treno. Quindi ragazzi spero che capirete. Comunque voi fatemi sentire il vostro supporto a questo video e fatemi sapere che ne pensate sotto nei commenti. Vi lascio al video e ciao! Salve a tutti ragazzi e bentornati a MikeShowSha. Siamo tornati con Mass Effect Andromeda e probabilmente avrete visto una intro a questo video. Ve ne parlerò magari più approfonditamente durante la puntata. Fatto sta ragazzi che io la registrerò proprio come se fosse un video normale. E guardate qua, siamo tornati nel punto in cui ci siamo salutati nell'ultima puntata. Ovviamente vedete che le immagini sono di una qualità migliore perché sto registrando da PC, quindi questa è la versione PC con i settaggi ultra, quindi al massimo delle possibilità, in 1080p 60 frame al secondo. È veramente ragazzi un alto livello, perché su Xbox One fa veramente schifo. Mi dispiace tantissimo perché oltre a non averlo doppiato in italiano, e questa è la cosa più grave ragazzi, cioè almeno per noi che lo portiamo qui su YouTube, cioè è sicuramente uno svantaggio. Ho letto tantissimi di voi che non guarderanno questa serie perché è in inglese. Cioè è una cazzata in realtà, se ci pensiamo bene. La cosa che mi dà più fastidio in realtà sono i sottotitoli in alto. Quelli veramente è una cosa assurda, cioè boh, sono piccoli in alto, uno se li vede dal cellulare proprio va a fancina. Dillo EA che non vuoi che la gente guardi sto video da YouTube, dillo. Comunque ragazzi io adesso continuerò, poi vedrò la cosa. Vi ho spiegato sinceramente la situazione. Fatto sta che siamo i nuovi pionieri, perché il nostro padre purtroppo è morto. Alec Ryder è scomparso, comunque ha dato tutto, è morto da eroe per salvarci la vita nel momento in cui ci si era rotta la maschera e il pianeta era ovviamente, aveva un'atmosfera irrespirabile per l'uomo. Quindi ragazzi ha dato la vita, noi siamo i nuovi pionieri e ci siamo legati indissolubilmente a Sam, l'intelligenza artificiale del pioniere, quindi di nostro padre. Dovremmo un po' capire in che modo sinceramente, perché vabbè. Comunque ragazzi siamo nel Nexus, la stazione del Nexus, che sarebbe l'avamposto, l'avanguardia dell'iniziativa Andromeda, che vi ricordo è l'iniziativa che ha fatto partire delle arche di varie specie, umana, Turian, Salarian, Asari e Krogan, mi pare, sì, anche i Krogan.
E li ha mandati, ragazzi, ad esplorare la galassia di Andromeda. Un nuovo mondo, una nuova galassia che avrebbe dovuto portare beneficio a tutte queste specie. Comunque andare a colonizzare nuove porzioni di galassia. Quindi noi siamo i pionieri, appunto. È tutto nuovo per noi. Non sappiamo che cosa ci aspetterà in questa nuova avventura. Sappiamo solamente che siamo arrivati qui. E quindi adesso dobbiamo scoprire. Siamo i nuovi pionieri, già questo. Dobbiamo scoprire un po' che fine hanno fatto le altre arche. It'll be nice to see some friendly faces this time. The NEXUS runs a support crew, just enough to finish building the station and provide safe harbor for the arcs. Means we can start waking our people up. They built a bar, right? Gotta have champagne for the welcome party. You're expecting one? After what we've been through, I could use a buzz. We all could. Yeah. Rough ride so far. We'll bounce back. Real food and a shower are just ahead. Ma se avete dormito per 600 anni, che ve ne frega. Fatto sta, ragazzi, questo Nexus dovrebbe essere il punto di attracco dove arrivano le arche per poi buttarsi all'interno di Andromeda. Noi abbiamo visto nella prima puntata, anzi nelle prime 2 puntate che... Oddio, qua è tutto rotto. Ma che cacchio, dove siamo finiti? Vabbè, comunque il pianeta nostro, l'Eden... I don't see any champagne. No. Where is everybody? Bene, bene, ragazzi, ecco, vedete, allora, no, scusate, qua è tutto spento. Allora, l'Eden, il pianeta che doveva essere la nuova Terra. Sì, è tutto in stand-by qui. Non lo so, ragazzi, cioè, non era la nuova Terra e ci saranno gli alieni, abbiamo veramente successo di tutto. Qua è tutto rotto, tutto distrutto, c'è un'IA. Avina, dimmi, Avina. Plants are still alive. Welcome to the Nexus, gateway to Andromeda. I'm Avina, a virtual intelligence designed to assist you with immigration. Can you tell us where the welcome party is hiding? I'm sorry, my code is limited to information and simple interaction simulations. Please select from the following pre-programmed responses. Praticamente rispondi solo alle domande. Vabbè, allora, scusami. Allora, dove siamo? Che è successo? Che cos'è il Nexus intanto? Così, ragazzi, io ci ho provato, però magari ce lo spiega lei. What is the Nexus? The Nexus serves as the central hub for the Andromeda Initiative's colonization efforts. It is the first destination for all colonists upon their arrival in the new galaxy. Please enjoy the many venues the Nexus has to offer. As the station expands, it will one day serve as the seat of government for Milky Way colonists. Providing a safe, stable, and prosperous environment is our primary goal. Not from the looks of it. No, assolutamente, qualcosa è andato storto. Comunque, vedete, al Nexus ci arrivavano tutte le nuove arche. E dove li mettete i coloni? Where do colonists live? Once you've cleared immigration, our helpful staff will assist you in choosing the home world of your dreams. Will it be the tropical paradise of Habitat 7? The gentle rolling hills of Habitat 8? Ragazzi, noi ci siamo stati all'Habitat 7 e non era assolutamente un paradiso tropicale. Whichever you choose, rest assured our pathfinders have carefully vetted all colony worlds to ensure your security and prosperity. Oh boy. Habitat 7? That's where we landed. She's way out of date. No, assolutamente, ragazzi, non è molto aggiornata. Allora, dici un po'. That's all. It has been my pleasure. Okay. Please see one of our helpful immigration staff for further assistance. And welcome to your new home in Andromeda, where the brightest star is you. Current wait time for immigration processing is unknown error. Right. That was helpful. Completamente inutile, ragazzi, completamente inutile. Lo fatto sta che, insomma, qua dovevano arrivare i coloni, immigrazione, e sceglievi il pianeta dove andare a, appunto, a colonizzare. Sì, c'ha lo champagne. Perché Liam devi pensare allo champagne? Qua c'è tipo un tizio operaio. Dobbiamo scoprire che sta succedendo, cavolo. We're from Arc Hyperion, and wondering where everybody went. Che oh, che hai visto? Un fantasma. Did he hear you? Did you say an Arc? What's the problem? This is the Nexus, right? Pretty sure we parked in the wrong place. And for what it's worth, your VI over there could use an update. Of course, I'm sorry. It's just, we thought you were all dead. What? Or captured, or lost in dark space, or... But you're here. You have no idea how much this means. I don't believe it.
Tyrion Kandros. I lead our militia on the Nexus. I'm Scott Ryder. This is Cora Harper and Liam Costa, part of the Pathfinder team. I'm sorry for the confusion. Our sensors told us an Ark had arrived, but Helios is notorious for scrambling equipment. We thought you were just another malfunction. Ok ragazzi, questo è un capitano Turian, della razza Turian. Ci sta guardando malissimo. E invece siamo qui. Abbiamo pensato che fosse l'ennesima via, perché? But aren't you expecting us? You're the first Ark we've seen. After a year of waiting and no sign of the others, we shuttered this area and stopped looking. You've been stranded for a whole year? Longer. I'll fill you in on the way to Op Center. Everything that could go wrong with our plan has. È quello che We dico arrived sempre io. 14 months ago. Right away, we hit a band of dark energy that knocked us off course. We're familiar with it. Then you'll know why we call it the Scourge. We lost whole sections Il of the station. flagello. A lot of people died. No power, no food. The chaos went on for months. It finally led to armed rebellion. When order was restored, the insurgents were banished. Exiles, we called them. Are things back to normal? Not even close. But you're here now, so maybe the worst is over. Beh, No word from the other Pathfinders? No word from anyone, period. Any threats from the locals? So far, we've stayed hidden. We're in no shape to deal with an attack. We had a first contact situation on Habitat 7. Whole thing went south. We're here. You guys go ahead. I'll check out the security situation. You should know our command structure has been fractured. Some of us are filling in for leaders who died. Is it true? They said drop everything and report for duty. And no one was expecting an Ark to finally show up. Docking procedures are green across the board. Stand by to merge Hyperion power into the grid. The crew of the Hyperion. Good luck. bella. I'm Jaren Tan, director of the initiative. You have no idea how much your arrival means to us. Sì, siamo qui per aiutarvi. Più che altro, questi ragazzi hanno subito avarie su avarie che non gli hanno permesso, scusate, di fare il loro lavoro. Hanno subito un ammutinamento, una rivolta interna e adesso stanno pure senza niente. We've heard about what happened, and we're ready to help. We could use any supplies you have. Food, water, we're short on everything. This is Foster Addison. She oversees colonial affairs. Where's the Pathfinder? You're looking at him. You're not Alec Ryder. My father's dead. He made me his successor. Alec is dead. Please understand, the entire initiative is at risk. None of the Golden Worlds panned out. They're a bust, and there's been no word from the other arcs. What happened to them? Bene ragazzi. Unknown. Our supplies are nearly depleted. Rationing bought us some time, but even that's running out. We need to find more resources, but that takes people, and we can't wake them up. Until they have somewhere to live. A golden world. Now more than ever, we need a Pathfinder. It now falls to you, Ryder. Are you up to the task? All'altezza ragazzi lo scopriremo, però vacca boia, cioè hanno perso contatto con le arche, non c'hanno cibo, cioè siamo nella merda. Ci siamo risvegliati dopo 600 anni e siamo nella merda. Non avete alternative, gli risponderei da spavaldo. Secondo mio padre lo sono. My father believed I am. If you trusted him with a job, you'll have to trust his judgment. Your father won't be around to fix things if you fail. That's no way to treat a guest. Un Krogan. I'm Nakmor Kesh, superintendent of this station. Hope they haven't scared you off already. It's nothing personal, but now isn't the time for on-the-job training. At least the Pathfinder here seems willing to try. We could use a fresh perspective. You've heard my concerns. I'll leave you to it. Madonna, questa raga c'ha il ciclo. Ho capito che starai là in mezzo. Feeling the pressure. Let's have a private word in my office, Ryder. We'll discuss giving you a scout ship. I'm happy to work out the details with your associate. Sì, ragazzi, tra l'altro questa Cora io
una fish, €1 Welcome to the Nexus. sul fatto che ce la bomberemo, io me lo giocherei. A parte che saremo noi a decidere le cose, ragazzi, quindi che se ce la vogliamo bombare, ce la bomberemo. Grazie per l'aiuto, Krogan. Thank you for standing up for me there. Hope's in short supply here. What little we can find should have Che è quella là? Ma'am, Che è quello schifo lì dietro? Let me show you something. Madonna, però ragazzi, cioè, è veramente deludentissimo da un certo punto di vista, An hour ago, that was all dark. But with the power from your ship, you're keeping the lights on. You have my vote. And when the power runs out? You'd best go talk to Director Tan. Make sure that doesn't happen. And don't be shy. Come see me when you have a chance. Top, ragazzi, dai, almeno grazie alla nostra energia abbiamo riacceso le luci, tanto bene. Vabbè. Comunque quello che avete visto era un personaggio, Cash, era un Krogan, della razza Krogan. Il dottore era un Salarian, la tizia era umana, infatti gli rodeva il culo. E quindi, ragazzi, in questa stazione, a differenza per esempio della nostra arca, che siamo tutti umani, in questa stazione, vedete, ci lavorano più razze contemporaneamente. Questo è un Turian. Questo gioco prende, quella lì è una Sari, prende vita a cavallo tra il primo e no, scusate, tra il secondo e il terzo capitolo. In teoria i Salarian e i Krogan dovrebbero essere in lotta tra loro. This is the planet where we landed. Habitat 7. It wasn't even close to livable. That's been true of every world we found. Ryder, we were discussing your next expedition. Davvero? Già ci mandano in spedizione, così, siamo appena arrivati, finalmente. Good. I was starting to wonder who was in charge around here. Director Addison is entitled to her opinion, and mine overrules hers. Does she know that? I oversee the entire initiative, and I have decided to give you a chance to prove yourself. To that end, the Scourge dealt us a serious blow. Whatever it is, our scientists theorize it's not natural. An artificial energy cloud? It wasn't here when we left the Milky Way, yet it rendered all the golden worlds unlivable. Then there's the aliens you ran into, the Ket. They're obsessed with alien structures we found scattered around the cluster. They'll do anything to prevent others from accessing them. It seems murder isn't exclusive to the Milky Way. And now the challenge is to settle a world in spite of all that. This one here. Eos. How? You need to increase the viability of the planet so we can establish an outpost. Then we can bring more colonists out of stasis. The more colonists we have, the more resources we can gather to support the Nexus. Ma mi sembra Everything semplice. depends on it. There are 6 worlds we hope to settle. Okay, but you said every planet you found is unlivable. So, how do I... A good Pathfinder would relish the challenge of solving it. Vabbè. Right. I think I should go check on things. Perfetto. And if I fail, I guess it's no sweat off your back, right? You'll just look for another Pathfinder? Placing bets on people is part of my job. Some of them pay off. Others... Ok, ragazzi, è molto semplice. Dobbiamo colonizzare un pianeta per poterci far sbarcare delle persone che insomma producano delle risorse in modo tale da mandare avanti tutta la baracca. Ci sta, signor Tan. Però tu hai bisogno di me. No, tu hai bisogno di me. The way I see it, you need me. If I pull this off, maybe you'll look like the leader you pretend to be. But first, you have to succeed at being the Pathfinder you pretend to be. Where's my ship? They're prepping it now in the docking bay. The coordinates for Eos will be in the computer. Che And top! when you have a moment, we should discuss the missing arcs. I was wondering about that. Ah! Che succede? Something wrong? Ryder, please see me and Sam Node on the Hyperion. Your implant needs attention, and we need to discuss a confidential matter. No, I'm fine. Ok, ragazzi, quindi abbiamo i nostri primi... ok, otteniamo punti di vivibilità esplorando i pianeti, stringendo alleanze e sventando minacce. Perfetto, perfetto. Effettivamente, ragazzi, dobbiamo rendere vivibile il pianeta di scusate, la galassia di Andromeda in modo tale da far prosperare, insomma, le varie civiltà che appunto la colonizzeranno. Dobbiamo andare però al nodo Sam sull'Hyperion, perché Sam ci deve dire qualcosa di importante. Ok, ragazzi, siamo qui al nodo di Sam.
ci dovrà svelare delle cose importanti, credo, se ci ha richiamato così. Fatto sta che noi siamo legati in maniera indissolubile a lui, avete visto? Ci parla da dentro il nostro cervello. Hello, Scott. Welcome back to Sam Node. I've adjusted my connection to your implant. The headache you experienced before shouldn't reoccur. Yeah, what was that about? You said we need to discuss something confidential. You should know certain facts before you leave on your expedition. It seemed best we speak alone. Ok. I don't understand the need for secrecy. Your father felt it was for the best. What was he trying to hide? My true capabilities. Alec overrode the implant safety protocols. It allows me unrestricted access to the Pathfinder's physiology. And that's me now. And only you. I can act as a force multiplier, dramatically enhancing your motor and neural skills when required. Alec called them profiles. They provide unique tactical augmentation during combat. Your father preferred to keep this fact to himself. Ah, capito il signor Alec, eh? Ah, mi I can piace. understand. People might get the wrong idea. Super soldiers. A computer having control over a human. Providing an enhancement to the human. It is a symbiotic relationship that benefits both. What do you get out of it? Though I'm artificial in design, I am fully sentient, far beyond what even the initiative understands. I don't follow. You're an AI. So what's different? I am a new form of AI, drawing directly from the human experience. Your implant is my window into the world. Ah, quindi insomma questa è una super intelligenza artificiale, però comando io. But the human's still in charge, right? Of course, I was never intended to supplant the Pathfinder, only to support and enhance your abilities. Bene. Good to hear. So what's the plan? I find myself in an unusual position. Though I had access to your father's experiences, there is a gap in my understanding. How so? He placed a block on portions of my memory array. Why? Perhaps so when you asked me what his plan was, I wouldn't know. And Dad strikes again. But not without recourse. The further you explore as a Pathfinder, the more blocks will be removed. Perhaps you should begin in your father's quarters. In the meantime, unless you have more questions, your new ship awaits. Thanks. Ok ragazzi, è tutto molto chiaro. Quindi praticamente adesso noi potremo utilizzare Sam per fare quello che faceva nostro padre, vedete? Cambiare profili da soldato, ingegnere, adepto, sentinella, che poi erano le classi, tra virgolette, degli altri Mass Effect. Ok. Ah, guardate gli scheletri, questo è il muscolo, ingegnere è questo qui arancione, e infatti l'incursore è un misto tra il soldato e l'ingegnere. Per farvi capire proprio in maniera proprio semplicissima, Comunque la stazione è gigante. Che sta facendo questo? Sta facendo la cacca. Che stai facendo? Vabbè, la stazione è gigantesca, ragazzi. Adesso però è arrivato il momento, perché secondo me è adesso che inizia la vera avventura in Mass Effect, perché adesso ci stanno regalando la nostra nuova nave di ricognizione. Un equipaggio nuovo, tra l'altro. I hear it's something special. Pathfinder en route. How's the ship? In final checks, looking great. We won't be long. The way things are going, we'll be on our own out there. In other words, we're making this up as we go. We used to call that tactical improvisation. But at least we'll be doing it in style. Dai, questa ragazzi me la bomberò, ve lo dico subito. Con voi o senza di voi. They call her the Tempest. Tempest. Wow. Vedete ragazzi l'epicità di Mass Effect? Dov'è? Questa è la nostra nuova nave, la Tempest. Che burro! Let's go take a closer look. Let's pick it up a bit, people. We're 14 months late. So you're the one who's making everything happen. Vetra. Vetra Nix. Initiative Wrangler, Provisioner, Gunner, and everything in between. Are we ready? The sooner we get out of here, the better. You're coming with us? Yes. Otherwise, there's no way they're letting this ship off the station. Che figata ragazzi, questa è una Turian donna. Woohoo!
Yeah. Let's go see the rest of Helios. Hold it, hold it! You're not going anywhere. Damn it. Cazzarola, stavo per dire dai, invece no. Director Addison wants to see a complete Oddio, la report Addison, of the Tempest ancora. supplies, munitions, and crew. Director Tan overruled Addison. The ship's loaded out with equipment for Outpost Discovery, squarely under Director Addison's purview. Seen you around. Ben, right? Came here with a family, didn't you? Son still in cryo? I could pull some strings, get him to the front of the line. Oh, stiamo corrompendo una persona per caso? Yeah, really. They told me he wasn't essential, but I miss him. I know. I got family too, Ben. It's done. Addison's gonna kill me. Phew. Thank goodness. For a sec, I thought I was gonna have to deal with Addison again. And no one wants that. All things considered, it was an easy ask. And right now, you need people tearing down obstacles, not putting up more. Finally, someone who cares about doing stuff and not just talking about it. Everything's state-of-the-art. Labs, sensors, exploration gear. Plus her crew, of course. The best in their field. Glad to see you're doing so well, Scott. Bene. The engine core is based on the Ark's Odyssey drive. It runs a hell of a lot quieter. That's Gil Brody. Engineer, mechanic, all-around wrench jockey. We call this the research room. There's space for upgrading equipment, gathering intel. Router engaged. Securing connection to Tempest. Welcome aboard, Sam. And Ryder, of course. All run by Suvi Anwar, our science officer. Your quarters are below. Plenty of space up here to get everyone together. It's all yours. She's light, stealthy, and the fastest ship in her class. Madò, ragazzi, che burro. It's really gonna be something, isn't it? I haven't even shown you the best part. When you're ready to fly, head over to the bridge. Our pilot should have everything good to go. Eh sì, sentite questo, ragazzi, è il richiamo dell'avventura. La nostra nuova nave. La Tempest. Tanto guardate che belli effetti, ragazzi. Certo, vi posso assicurare che su Xbox fa veramente... Su PS4 non l'ho provato perché, vabbè, non ho... sto sempre provando... Ah, ok. Quindi questa è la sala riunioni. The biolab. We can grow plants for food and oxygen, keep any specimen safe. Ah, buono, ci stiamo facendo un po' il tour della nave, perfetto. Quindi questo è il reparto biologico. Mi piace, ok. Qui c'è Liam. Va bene. Check this toy. Che giocattolino hai preso? Dimmi. Seems like we're forever racing, but there's always time to check out new toys. Useful ones. Certo. Always game for new toys. This makes use of old ones. Like anything you grabbed on Habitat 7. Raw minerals, tech, doesn't matter. The research station will strip that stuff down and give you options. Siamo degli esploratori spazzini. We're on our own, for everybody else. That's what Pathfinder means now. Yeah, well, everybody should be so lucky. This tech is aces. If the best we get is what we make, still the best. Check it out. Allora, il terminale di ricerca e sviluppo. Ah, capito. Queste sono le armi che utilizzano i cosi. Quegli alieni. Invece queste qui sono quelle nostre, della nostra galattia. Sì, vedete, della Via Lattea. Vediamo un po'. Eh sì, la Charger. Ah, ho capito, ragazzi. Con la ricerca praticamente utilizziamo le risorse, quei punti che sblocchiamo con lo scanner, per creare dei progetti, per progetti armi, corazze e incrementi. E invece con lo sviluppo le creiamo proprio. Vediamo. Oh, c'è il Mattock. Perfetto, questo lo costruisco subito, ragazzi. Questa è un'arma che io ho sempre utilizzato. Eccolo qua, sviluppo completato. Abbiamo completato lo sviluppo del Mattock, che è un'arma che io, ragazzi, ho sempre utilizzato tantissimo, soprattutto nell'online di Mass Effect 3. Sì, nel 3. Qui che cosa abbiamo? Guardate quanto è grande questa nave. Cioè, qua ci perderei la vita, ragazzi. Però
Siccome sennò poi dopo le puntate diventano lunghissime, andiamo a fare quello che dobbiamo fare. Magari sì, magari tutto quello che dobbiamo fare a livello di chiacchierate e così me lo faccio da me e poi vi faccio sapere. Rimanendo sempre che questa, ragazzi, potrebbe essere anche l'ultima puntata. Dipenderà molto da voi. Departure trajectory locked, Nexus Control. Ah, time for introductions. You must be Ryder, Kalojath. A pleasure to be here, and to meet you, of course. I'll be piloting the Tempest at your word. Quite the ship, but it'll take a Pathfinder's guidance to see us through Helios. Plenty of dangers out there, but I'll do my best to avoid them. That's reassuring. Wouldn't want to lose my finest work to that angry cloud. I was test pilot for the Tempest's early prototypes. I admit, I'm itching to see how she performs out here. So how do I... The console syncs with your implant. Just swipe, touch a destination here, and the nav system calculates everything. Very efficient. It was optimized for a Pathfinder. Everything's secure, if you're ready. Is anyone ready for something this big? Il fallimento non è previsto. I guess we have to be. All right. Excuse me. Excuse me. Certo, ragazzi, Callo è il nostro pilota Salarian, fa ridere. Science and monitoring stations look Dio, che fine. brutta questa, ma che è? Lexie's reporting in. Helm is green. Gil reports the drive core is online. This is it, Ryder. The Tempest is yours, unless you've got something to say for the log. Ah, questo è il momento più importante, ragazzi. La frase che darà inizio all'avventura. No, sbrighiamoci, direi di no. Possiamo farcela. Non perdiamo la speranza. Non perdiamo la We speranza. were all expecting a golden world. Now there's just a long road ahead. But hold on to that dream. It might see us through. Nexus Control, this is the Tempest, ident 2527, prepping to depart. Departure vector verified, Tempest. Godspeed, Pathfinder. To Eos, then. What would have been our Habitat 1? 2 failed outposts put an end to that idea. Maybe we can turn things around. Callow, take us in. Ok, ragazzi, questa è la nostra prima avventura, vedete? Possiamo andare su dei pianeti inesplorati, tipo questo qui, Ericsson. Penso che si andrà a prendere delle risorse, cose che si facevano anche negli altri, nel 3 e nell'1. Però io andrei direttamente a un nuovo inizio, a Eos. Questo è il nostro primo salto interstellare. Ragazzi, sono contento di averlo ripreso su PC, perché come vi ho già detto su console non mi è piaciuto. Vediamo su PS4 com'è. Andromeda Initiative Habitat 1, designated EOS. Ok, It was questo... supposed to be an easy first step. Sì. Until no one else showed and we got clobbered. Twice. Why has Sam altered frequency detection? What are we hearing, Sam? There is a signal, Pathfinder. I recommend an immediate examination of EOS. Eh sì, vedete, questi sono i pianeti sul sistema Ios. Andiamo direttamente proprio sul pianeta. Questo era l'habitat 1. In teoria qui, questo era il primo habitat. Noi stavamo al 7. Quindi immagino, ragazzi, che durante la nostra avventura dovremo passare per tutti gli habitat. O almeno quelli che ogni arca doveva scrutare. Sì, penso che sarà così, ragazzi. Magari in mezzo succederà il macello, perché sono sicuro che sarà una storia epica. Peccato solo per la lingua e per i sottotitoli. Attiviamo lo scanner. A mirror of the signal on Habitat 7. Possible atmospheric manipulation. Is that possible? We'll find out. If it is like Habitat 7, no doubt we'll run into the cat. Già. E chi ci portiamo, ragazzi? Liam o Cora? Io direi che ci possiamo portare Cora, che è la nostra comando biotica,
E poi ci portiamo Vetra. Sì, dai, mi piace sta squadra. Suiting up. See you on the ramp. Hope we're all that ready. Callow, all right? Integrating search area from Sam. How he pulled that mystery signal through the storms, I have no idea. Multisensory neural collation. Amazing. Factory fresh across the board. Spinning up the compensators. You're already tuning the displays. We'll get a better read on this pass than the Nexus has had in months. What? I said a lot of people have their hopes pinned on us. They gave up on EOS. Can't blame them. Expected a golden world, instead they saw their friends die. Never know how that'll affect. Sorry. You okay? We didn't come millions of light years to die in a different place. I'm not letting the initiative down. Pathfinder, the Tempest checks out. We're good. Take us down. You have no idea how long I've wanted a Pathfinder to say that. Madonna, quanto è brutta quella, ragazzi. Core is hot. Shields holding, adjusting entry. We got this, right? Hell. There. Set us down at this nav point. What are we even supposed to do here? Reports state this planet suffers deadly storms that are contaminated by radiation from the Scourge. EO's deployment was incomplete due to environmental hazards and ultimately hostile encounters. Plus, no Pathfinder. If EOS is like Habitat 7, that signal we scanned must be connected with the atmosphere. We could use the outpost's antenna to track it down. Let's get the power back on. They must have known these wouldn't last in these conditions. How would they know? They didn't have a Pathfinder. They do now. We'll make EOS a home. Vabbè ragazzi, eccoci arrivati ad IOS. Io direi che possiamo iniziare la nostra avventura. Possiamo andare a scoprire che cosa è successo qui. Ovviamente il flagello è passato. Guardate che bello, che belli effetti. Non so ragazzi se questa serie continuerà, ve l'ho già parlato all'inizio. Io comunque vi ringrazio tantissimo per il supporto che avete dato a questa serie, indipendentemente dal suo futuro. Appuntamenti ai prossimi video. Saluto a tutti da MikeShowSha, alla prossima, ciao ragazzi. Ciao!